Ok, così continuiamo a vedere alcuni esercizi, questa volta più cercando il significato profondo delle danze in livello archetipico, e come stiamo cercando queste danze che hanno più connotazioni archetipiche, non c'è come non parlare delle posizioni generatrici, che risgattano questi gesti archetipici, no? Quando parliamo di gesti archetipici, stiamo parlando di gesti che sono eterni, che sono presenti in tante culture, in tante rappresentazioni artistiche, religiose, no? E così Rolando, ispirato in questi gesti, no? Che sono presenti in tante manifestazioni, ci ha proposto queste danze che sono le posizioni generatrici. Come funziona questo, no? Perché questa parola posizioni generatrici e non semplicemente danze, no? E la idea è fare un gesto, una sequenza di gesti, no? Che hanno una fortissima connotazione archetipica. Attraverso della motricità del gesto possiamo contattare un significato archetipico, però il contatto non è intellettuale, è facendo il gesto e si contatta con questo significato. E a partire del contatto con il significato emozionale, perché alcune volte neanche capiamo esattamente cosa significa in livello razionale, però sono gesti che conducono a una emozione e trovando questa emozione attraverso di questo gesto iniziale, la proposta delle posizioni generatrici è generare una danza. Per questo sono generatrici e così sono danze che partono di una posizione iniziale che di certa forma è standard nel senso di che è la stessa posizione, sono in realtà 22 posizioni, però ognuna, tutto il gruppo ripete quella posizione iniziale e da lì si crea una danza. Alcuni di questi sono sequenziali, per questo hanno più di un gesto, no? Però l'idea è questo, è posizioni, gesti eterni che generano un movimento, che toccano in un nucleo emozionale e vivenziale, molto profondo che scattano una danza. Ovviamente che qua, come tutti i movimenti di biodanza, la musica bene scelta è essenziale per fare scattare questo. E così questi gesti che vediamo in tante rappresentazioni al lungo della storia dell'umanità, no? E così incontriamo lo stesso gesto in rappresentazioni di molte epoche, tante epoche della storia umana e anche in tanti paesi, in tante regioni, si ripetono. E così sono 22 danze, che sono organizzate in tre codici. Alcuni sono danze che sono un gesto specifico, alcune sono sequenze e alcuni vanno avere come una coreografia di gruppo. Anche di coreografia di gruppo si può, alcuni vanno gerare una coreografia di gruppo. Ok?
E così sono tre codici. Perché è diviso in tre codici, no? Perché c'è come una sequenza di complessità. Non è che ogni codice c'è un tipo specifico di, una qualità specifica di danza, però sì c'è un grado di complessità. E così in ogni codice vediamo che alcune danze sono molto simili di un codice per altro, però il grado di complessità va aumentando. E così, in genere, cominciamo per un gruppo iniziante, cominciamo con le danze del codice 1 e andiamo a sofisticare, a approfondare di una forma molto progressiva, entrando nelle danze del codice 2 e 3, mano a mano che vamo facendo incontri del nostro gruppo e facendo ogni volta più profondo. E così le danze del codice 1 praticamente vanno a preparare per la più grande complessità del codice 2 e ovviamente il codice 2 va a preparare per la complessità del codice 3. Così vediamo un poco più il significato, non esattamente come si fa la danza, perché abbiamo in realtà la descrizione dentro del, eh, di nostri cataloghi di danze. Abbiamo tanto la descrizione, come fare la consigna, descrizione e la musica. In questo non è necessario che io dica questo, però sì possiamo entrare nel significato, cosa c'è dietro in livello archetipico, simbolico, cosa c'è in questa danza, no? E così cominciamo con connessioni con l'infinito. È una danza che c'è da avere con questa connessione cosmica, c'è molto da avere con la linea di vivenza della trascendenza e di certa forma va a preparare, no? È come se qua in questo gesto di andare verso l'alto, no? Tutta la gestualità che va verso l'altro, fa il contatto fra io che sto nella terra al cielo, a quella relazione infinita che tante volte per nostro ancestri c'è da avere con la spiritualità, il grande spirito, Dio, sia come ogni cultura va a chiamare, no? Queste connessioni con il mistero. E tutto questo mistero che significa il cielo. E così è come che questa danza ci porta a noi come un elemento di connessione con questa cosa misteriosa, questa cosa trascendente e anche questa connessione con l'infinito c'è da avere dopo come preparazione per danze come connessione cielo e terra. E così è un codice 1 che fa una preparazione per danze più profonde dopo, no? È difficile dire più profondo perché questa proprio, se facciamo una connessione molto forte con questa danza, è fortissimo anche, no? La posizione di intimità, di connessione con se stesso, con il mondo interno, no? Con il cuore, con la necessità di proteggere questa intimità, di entrare in contatto. Questa danza è importantissima per il mondo che viviamo oggi, no? Dove le persone hanno bassissima capacità di contattare se stesso, di percepire cosa sentono, percepire anche il proprio valore. Abbiamo
danza, posizione generatrice di protezione del valore, però il gesto di intimità con se stesso ci porta a una delicatezza, a un, a un sentire questo valore che dopo io devo proteggere. Mm? E così anche ci prepara per una possibilità di contatto più in, un'accettazione della vulnerabilità, un'autocura. Proteggere la vita, è un gesto di come di di curare un bambino nelle braccia, no? E così è il contatto con il nostro bambino divino. È sviluppare la nostra capacità di autocura. È una danza incluso che può amalgamare molto bene con la danza anteriore di intimità. Mhm. Ambedue, poi, se pensiamo un poco a livello di linea di vivenze, sono molto legati alla linea dell'affettività, aprono molto per l'affettività, anche per la trascendenza, però con un tocco più profondo dell'affettività e il contatto con me stessa, la capacità di proteggere questa sensibilità, di proteggere la vita, di connettersi con il valore della vita, dare e darsi. E così qua mi ricordo un poco questa sensazione di essere alimento, di mi presenza alimenta gli altri. E così il gesto di dare qualcosa che c'è da avere con anche il distacco anche con la capacità di sentire che c'è cose per dare, che c'è valore per dare, che c'è cose belle per dare, no? Per offrire al mondo, però anche quando viene questa parte di darsi dare a se stesso, no? È proprio di percepire la presenza nel mondo come un qualcosa che può beneficiare, che può sommare, che può dare cose belle per le persone, semplicemente esistendo, essendo. C'è un stato di essere alimento, essere nutrienti per le persone. E dopo il ricevere è una grande sfida per alcune persone, non darsi anche. Il ricevere è sentire che c'è la dignità di ricevere, di che c'è il bisogno di ricevere, è admettere i bisogni che abbiamo, la necessità di essere curati, di essere visti, di essere accompagnati. Per alcune persone c'è molta difficoltà di assumere questo, no? Quando vediamo questo è importante questa danza. In genere si lavora queste danze nella stessa struttura perché sono passi diversi di una stessa eh, realtà, no? Dare, ricevere. E dopo in questo, viene anche il chiedere, la capacità di chiedere, che è un gesto molto specifico e, e- e- e parti di una cosa di ammettere che ho bisogni. Quando non soltanto io ricevo, però io chiedo quello che ho bisogno, chiedo quello che io voglio, ho la capacità di espressare quello che ho bisogno, è molto importante.
E così c'è un gesto che è specifico e capendo questo significato possiamo essere molto assertivi in qual è il momento che è importante capire questo e proporre questo per il gruppo. Così qua abbiamo tre esercizi che sono molto collegati e possono stare anche insieme nella stessa sessione. Il valore. Il valore è una posizione che c'è già più da avere con un'energia yang di protezione, che non è un'energia yang super così espansiva di aprire spazio, però semplicemente di riconoscere che esiste una cosa importante in me e che io preservo questo. Se possiamo pensare un poco in quale esercizio sta collegato con questo, possiamo pensare nella trilogia indù, nel Dio Vishnu, e questa cosa, il valore, la posizione di chiudere il petto e affermare il proprio valore, guardare il mondo, no? Con firmezza, vuol dire proprio riconoscere che ho cose in me che devono essere preservate. Come abbiamo visto in queste danze prima, no? Questa cosa del valore, della intimità, della connessione con la vita, della protezione della vita, può generare una danza dove io anche ho bisogno di proteggere di una forma molto presente, con un'identità molto forte, quello che significa il mio valore, quello che è importante per me e chi sono io. La posizione generatrice di lavoro è una posizione molto interessante perché parte di una consapevolezza che quando lavoriamo, specialmente il lavoro braçale, no? Perché è una danza che sta basata nei lavori originari, nei lavori che hanno una connessione non del lavoro intellettuale, però è quel lavoro che si fa nella terra, nella produzione di alimento, nella caccia, no? E così sono lavori fisici, no? Questo gesto ripetitivo che esiste nel lavoro, che è un gesto ritmico, ripetitivo, e è una danza molto interessante perché si parte con un gesto di lavoro tipico, no? Molto, molto collegato all'agricoltura, però dopo si chiede per continuare a fare questi gesti ritmici in altri sensi, collegati a altre modalità di lavoro, sempre bracciale, però che sono parte del quotidiano. E in questo momento, quando le persone cominciano a creare alcune altre modalità di lavoro, si può sommare, no? Per esempio, io sto ritirando del mare una rete con pesce, no? E così questo gesto di ritirare, di fare questa trazione della rete, può essere fatto con tante persone che si sommano. E così questo diventa una specie di coreografia, è molto interessante. Dopo andiamo al codice 2 e così vediamo che alcune danze sono molto simili, hanno una radice simile a quella del codice 1, però già con una cosa con una diversità, un poco più diverso, chissà, un poco più sofisticato. Come ho detto, difficile di dire che è più sofisticato, più profondo, perché questo dipende un poco di quanto la persona entra nella vivenza. E così quello che eravamo a parlare, no?
poco prima, la fluttuazione nel liquido amniotico e così questo risgatti motorio e emozionali di questi movimenti che si faceva dentro dell'utero e può generare tutta una situazione di molto di un'armonia, di un riscatto di una cosa molto di integrazione, di pace. E, e ovviamente qua siamo molto, molto sulla linea dell'affettività. E qua la danza di espansione, di apertura dell'uomo stella, né? Essere stella, che sta un poco, questa figura di Da Vinci è proprio un poco la ispirazione, no? Eh, proprio questa cosa di espansione, di sentire che io sono il centro di un espansivo della mia propria vita, eh, eh, però anche c'è in questo esercizio un ritorno a questa connessione cosmica. E così io ho questo stato di apertura, per questo stato di apertura è un stato di connessione cosmica. Io sono povero delle stelle, ho questa connessione che abbiamo fatto nella connessione con l'infinito, qua assume una nuova qualità, di integrazione e di presenza nel mondo e si può connettare anche con la posizione di valore, sono sensazioni, vivenze che sono associate. Connessione con il primordiale, questa posizione, non so se è così che si parla in italiano, in portoghese parla cócoras, quando siamo così come sta questo uomo, no? Questa posizione molto connettata con la terra, è la forma originaria come le persone si riposavano nei popoli ancestrali. C'è molta connessione con la terra, con le basi. È una danza che c'è da avere con la terra, con stati di trance. È una danza che per fare questa connessione è una posizione che per alcune persone è più difficile e così dobbiamo stare attenti, perché non sono tutte le persone che riescono a fare. E la cosa è fare questa connessione profonda con la terra, con l'origine, con l'ancestralità. Abbiamo visto la danza di dare e darsi, e qua abbiamo un approfondimento molto forte di questa danza, no? Perché qua è l'autodonazione, è darsi intero, completo, è una danza di entrega molto, molto profonda. La posizione di atemporalità, qua ritorniamo nuovamente nella questione della trascendenza, dello stato di armonia, di una cosa che c'è molto da vedere con il stato meditativo, contemplativo e anche con una possibilità di non fare, perché giustamente nella nostra cultura tante volte siamo invitati a sempre fare, fare, fare e questa cosa di entrare in contatto con la sensazione atemporale c'è anche da avere con il cessare del fare. La determinazione che c'è molto da avere
la energia yang, aprire spazio, andare verso il mondo, non perdere la energia, c'è una cosa di avere anche con non perdere il filo di quello che sto facendo, non determinare, avere un obiettivo e non perdere la connessione con questo obiettivo, no? Sappiamo che per esempio abbiamo un camminare con determinazione che può stare molto collegato per esempio con una sessione dove possiamo rinforzare con questa danza. Mm. In incontro con il fratello, che c'è da avere molto con le consigne, con la, la possibilità di dare un senso archetipico molto importante alle danze di incontro. E l'incontro, chissà, è il gesto più profondo e più importante della biodanza. E alcune volte ci olvidiamo, ci dimentichiamo di questo e parliamo come, ah sì, facciamo alcuni abbracci. Ok, non è che sempre faremo una consigna super sofisticata a rispetto dei incontri, però dobbiamo capire che l'incontro c'è, è una danza sequenziale, perché c'è tanti passi questi incontri e c'è una sacralità in questo incontro, no? C'è una serie di gesti, è una sequenza di gesti che sono molto importanti e è molto importante che possiamo ogni tanto, non sempre, però ogni tanto risgattare questa sequenza. E per questo sta come una posizione generatrice, che può essere di una profondità impressionante, molto forte. Mm. Entriamo nel codice 3, ricevere la grazia. E così siamo qua ancora di più, no? Entrando in questo stato di armonia, entrando in questo stato di connessione. Potete vedere che in questa danza c'è una serie di danze che nei codici precedenti prepara per questo e è semelhante a questo. E così riscattare ogni volta di più questo stato di armonia, di connessione sottile, elevazione, qua nuovamente, no? Questa connessione cosmica, questa connessione, questa relazione che facciamo come presenza nel mondo e trascendenza. La connessione con la energia interna e la espressione, è una danza che c'è una sequenza, l'espressione di questa energia, sapere evocare per mettere nel mondo di una forma eh, forte, oggettiva e presente. È una danza che c'è un componente di connessione con se stessa e di apertura, una pulsazione. Il magnetismo, che è una danza che può comporre tanti, tanti, tanti stati di presenza, di battesimi, di donare cose bellissime, connettersi con la presenza più bella che abbiamo e poter donare, entrare in relazione, entrare in connessione con gli altri attraverso di questa energia che è mobilizzata attraverso della danza. Il collegamento fra cielo e terra, che abbiamo già lavorato tanto, tanto, tanto in questo in altre danze e finalmente sorge questa danza come un stato di trance, un stato molto profondo, molto forte. La ispirazione, questa connessione fra eh, questa connessione cosmica che c'è un risuonare con la intimità.
Vedete che c'è come una pulsazione per una pulsazione simultanea, un qualcosa che fa com que eu me conecte com questa totalità e conecte com uma profondità che chissà è la stessa cosa. E così è una vivenza che può essere molto profonda. Mm? E la illuminazione come um stato di trascendência, um stato di, di abertura a se stesso in rapporto com questa grandiosità